Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale. Clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like. Perché il miglior supporto per noi. Ciao a tutti. E da un po', che mi auguro da questa parte. Leggendo I posti di altre persone. Alcuni incassinati. Altri tristi e altri ancora decisamente fogli. Ma non avrei mai pensato di scrivere il mio. Forse perché non sono il tipo che espone I propri panni sporchi in questo modo. Ma a volte, quando la vita ti lancia una palla curva che non ti aspettavi. Hai bisogno di un posto dove sfogarti. E in questo momento, questo è il posto giusto. Non sono più un ragazzo giovane. Ho 56 anni per essere precisi. Ho vissuto la mia parte di drammi. Ho visto un sacco di vita e ho gestito un sacco di merda. Così, quando mia moglie mi ha tradito. E sì, lo ha fatto. Anni fa? Ho reagito a malapena nel modo in cui la maggior parte delle persone si aspetterebbe. Ma onestamente, questa storia non parla di questo. Ho fatto pace con il fatto che una stronza bugiarda e traditrice. Forse un giorno ne condividerò I dettagli. Ma questa storia parla di qualcosa di peggio. Questa storia parla di un tradimento che ha tagliato molto più in profondità. Si tratta di mia figlia. Lasciate che ve la presenti. A 25 anni è la mia unica figlia e, fino a poco tempo fa, era la luce della mia vita. Dal momento in cui è nata, mi ha avvolta intorno al suo dito. Ho sempre detto che era la cosa migliore che avessi mai fatto. Sapete? L'ho cresciuta con tutto l'amore e le cure possibili. Sperando che avessi una vita migliore della mia, una vita buona. E per molto tempo ho pensato di aver fatto un ottimo lavoro. È bella, intelligente e indipendente. Tutto ciò che un padre può sperare in una figlia. E un paio di anni fa ha sposato un ragazzo. Marche un tipo solido. A 2 anni in più di lei. Ma a parte l'età è tutto ciò che si può desiderare in un genero. Dia follow. Tutto quello che avrei voluto in un figlio. Punto e basta. Non ho mai avuto un figlio mio. Ma se avessi potuto scegliere uno, sarebbe stato lui. Ha un buon lavoro. È rispettoso, educato. Il tipo di persona che ti stringe la mano e ti guarda a dritto negli occhi. Non fa cazzate. Si fa il culo. Tratta bene mia figlia. O almeno così pensavo. E non avrei potuto essere più felice quando si sono sposati. Sembravano la coppia perfetta. Sapete che la gente lo dai sempre? Oh! Sono così innamorati. Sono perfetti insieme. Ma con loro ci credevo davvero. Pensavo che sarebbero stati loro a farcela, ed avere quella vita che ho sempre desiderato. Ma che non ho mai avuto. Avevano tutte le carte in regola e io ero orgogliosa. Orgogliosa di lei, orgogliosa di lui e orgogliosa di quello che avevano. Ma, come sicuramente avrete già intuito, le cose non erano così perfette come sembravano. Questa storia è accaduta qualche mese fa e ancora non riesco a capacitarmi. Mia figlia e Marcrano venuti a stare da noi per I fine settimana. Era una cosa normale. Venivano da noi, stavano insieme, bevevano qualcosa. Magari mettevano qualche bistecca sulla griglia.
Niente di speciale. Solo tempo in famiglia. Quella mattina c'era un po' di tensione tra loro. Si capiva che avevano discorso per qualcosa. Ma non ci pensai molto. Le persone sposate litigano. No more. Io e mia moglie abbiamo litigato più di quanto mi interessi ricordare. Ma i loro litigi sembravano sempre risolversi in fretta. Così li ho ignorati. Più tardi. Mia figlia mi disse che si sarebbe incontrata con alcuni amici per il pranzo. Aveva un gruppo di amici che conosceva dai tempi del liceo. Niente di strano. Mark, invece, decide di rimanere indietro. Dicendo che voleva bere una birra con me e star un po' insieme. Pensai che sarebbe stato bello parlare con lui? Magari vedere se potevo offrire qualche consiglio su qualsiasi cosa stessero bisticciando. O magari godersi una birra insieme in silenzio. No more. Non si tratta sempre di parlare. Comunque. Mentre usciva. Lo ha accompagnata alla porta. Mi sono comportato da papà, assicurandomi che avesse tutto. Ed stato allora che ho visto. Qualcosa è caduto dalla sua borsa? Non era una cosa grande. Solo un piccolo sfarfallio. Quasi non servato. Quando è caduto sul pavimento. Mi sono chinato. Pensando che fosse il suo telefono o qualche spicciolo. Ma no. Era un preservativo. E ne ho visto tante nella mia vita. Un preservativo non è esattamente schiacciante. Io e mia moglie li usavamo ai tempi prima che le cose andassero. B. Asut. All inizio. Quindi. Non ci ho pensato molto. È una donna sposata. Dopo tutto. A loro è permesso far sesso. Giusto. Forse si stavano solo comportando in modo responsabile. Ma più la guardavo. Più qualcosa non mi tornava. Chiamate la sensazione istintiva. Ma qualcosa non quadrava. Tuttavia, non volevo saltare subito alle conclusioni. L'ora Chelsea. Scrollai le spalle e tornai in salotto, dove era seduto Mark. Gli porsi il preservativo. Ridacciando un po'. Cercando di mantenere le cose leggere. Ciò. Questo deve essere tuo. Dissi. Scherzando a metà. Mi ha fatto uno strano sorriso e mi ha detto. Grazie. Ma non li usiamo. È stato allora che mi ha colpito. Con forza. Il mio stomaco si contorse e la stanza sembrò improvvisamente un po' troppo. Lo guardai e lui mi guardò. Lo sapevamo entrambi. C'era qualcosa di molto sbagliato. È caduto dalla borsa di sua moglie. Dissi. Cercando di mantenere la voce ferma. Anche se dentro di me sentivo che il cuore stava per uscire a martellate dal petto. Mark si bloccò. Il suo volto impallidì. Come se avessi appena visto un fantasma. Potevo vedere le ruote che giravano nella sua testa. Cercando di dare un senso alla cosa. Cercando di trovare una qualche spiegazione. Ma non c'era. Lo sapevamo entrambi. Quello fu il momento in cui tutto cambiò. Senza dire un'altra parola. Andai al frigorifero e presi due birre. E ne passai una Marque e mi sedetti accanto a lui. Le aprimo e rimanemmo seduti. Il silenzio tra noi era pesante. Denso.
come se entrambi stessimo aspettando che qualcosa si rompesse. Ma nessuno dei due sapeva cosa dire. Così. Dopo un'eternità di silenzio, mi voltai verso Mark. Sembrava ancora investito da un camion. Con lo sguardo perso nel vuoto. E quel piccolo involucro di carta stagnola appoggiato tra noi. Come se fosse una maledetta bomba pronta a esplodere. Vedevo gli ingranaggi che giravano nella sua testa. Il dolore che cominciava a trasparire dal suo volto. E per un attimo non sei più cosa dire. Ma qualcuno doveva romper il silenzio. Tu sai cosa significa. Vero? Gli chiesi. Mantenendo la voce bassa e calma. Si limitò ad ammirare. Senza alzar lo sguardo. Si capiva che non voleva affrontarlo. Dia volò. Nemmeno io volevo affrontarlo. Ma dovevamo farlo? Non era una cosa che si poteva ignorare o nascondere sotto il tappeto. Non quando era così evidente. Sono dalla tua parte. Amico. Dissi. E lo pensavo davvero. So che mia figlia e che il sangue è sangue. Ma non rispetto il tradimento. Non lo ho mai rispettato. E tu non sei stato altro che buono con lei. Mi appoggiai allo schienale. Lasciando che questo fosse chiaro per entrambi. Dobbiamo capire cosa stia succedendo. Non c'è bisogno di saltare alle conclusioni. Non prima di conoscere la storia completa. Ma questo non va bene. Mark finalmente mi guardò e potevi vedere quanto fosse perso. I suoi occhi erano vitri. Le sue mani tremavano un po', mentre stringeva la bottiglia di birra. Non l'avevo mai visto così. Di solito era così fermo. Così sicuro di sé. Ma ora sembrava un uomo a cui fosse stato appena strappato il terreno da sotto i piedi. Non so cosa pensar. Disse, con la voce appena superiore a un sussurro. Lei non farebbe mai una cosa del genere. Siamo sempre stati solidi. Non capisco. Lo so. Risposi. Cercando di rassicurarlo. Ma le persone cambiano. A volte fanno cose che non hanno senso. Anche perché le conosco meglio. Dobbiamo solo capire da dove viene quel preservativo e cosa diavolo stia succedendo. Mark annui di nuovo. Ma capi che stava lottando. La sua mente correva e sapevo quanto gli faceva male. Avevo già vissuto la mia versione di questo inferno. Anni fa con mia moglie. E vederlo così? Mi colpì più di quanto mi aspettassi. Non volevo che passasse la stessa cosa. Non augurei a nessuno un simile tradimento, soprattutto a un ragazzo come Mark. Non c'è ancora bisogno di esplodere. Dissi. Cercando di mantenere la situazione stabile. Non andiamo con le armi spianate. Va bene? Forse non è come sembra. Forse c'è una spiegazione. Ma dobbiamo parlare con lei. Capire dove sta la verità. Beve una lunga sorsata di birra. Fissando lo sguardo davanti a sé. Sì. Disse dopo un attimo con la voce vuota. Sì. Le parleremo. Mi avvicina e glidi di una paccia sulla spalla. Troveremo una soluzione. Ti copro le spalle. Va bene? Gestiremo la cosa da uomini. Niente drammi. Niente stronzate.
Ma ance mentre lo dicevo, avevo la sensazione che qualsiasi cosa stesse per accadere. Non sarebbe stata bella. Perché una volta che si inizi a tirar un filo come questo, l'entra facendosi di pana? I Mark era gia appesa un filo. Rimanemo in silenzio ancora per un po', senza sapere cosa far. Ma io sapevo una cosa con certezza. Dovevamo scoprire la verità. Non importa quanto fosse brutta. E avevo la sensazione che le cose si sarebbero messe male. Molto velocemente. Dopo essere rimasta seduta per un po', in quel silenzio fitto e scomodo, non ce la feci più. Le domande mi stavano assilando e vedevo che Mark stava cadendo sempre più in basso. Così pensai che dovevamo trovare delle risposte prima di perdere la testa. Perché non proviamo a chiamarla? Ho suggerito. Forse lei può chiarire la situazione. Potrebbe non essere niente. No more. Anche mentre lo dicevo, non ci credevo. Per come si stavano mettendo le cose, era chiaro che c'era qualcosa che non andava. Ma dovevo darle il beneficio del dubbio, almeno per il bene di Mark. Mark prese il telefono, con le mani ancora tremanti, mentre digitava il numero di lei. Mise il telefono in viva voce in modo che potessi sentire e ci sedemoli, aspettando che lei rispondesse. Ma niente. Squillo e squillo finché non partì la segreteria telefonica. Riprovo. Stessa cosa. Mi si strinse lo stomaco e vidi la stessa paura insinuarsi negli occhi di Mark. Forse solo occupata. Disse Mark, con la voce un po' tremante. Ma si capiva che non ci credeva nemmeno lui. Strinsi la macella, cercando di tenere a freno la mia rabbia. Hai numeri delle sue amiche. Quelli con cui dovrebbe star. Mark annoi. Frugo nel telefono e trovo il numero di uno dei suoi amici più cari. Mise di nuovo in viva voce la chiamata e questa volta. Dopo qualche squillo. L'amico rispose. Sono Mark. Disse. Cercando di mantenere la voce ferma. Sarei contento in questo momento. C'è stata una pausa o altro capo prima che l'amico rispondesse. No more. Sono a casa. Non ho visto Sara oggi. Perché? Il volto di Mrs. vuota di colore e vidi il suo labbro fremero. E mentre lottava per trattenere le lacrime. Mi guardo. Con un'espressione mista di confusione e dolore crudo. E sentì il mio sangue iniziare a rifolire. Non si trattava più di un semplice malinteso. Ma di qualcosa di peggio. Ha accennato a un incontro con te o con qualcuna delle ragazze. Mark chiese. Con la voce un po' rotta. No, rispose l'amico. Chiaramente confuso. Non ho sentito parlare di nessun progetto. Mark borbottò qualcosa sul fatto che si trattava di un equivoco. E chiuse rapidamente la chiamata. Nel momento in cui riattacco. La stanza sembrò sul punto di esplodere. Mi guardo. Con gli occhi arrossati. E capì che era sul punto di perdere la testa. Ha mentito. Sussurrò. Come se stentasse a credere alle parole che uscivano dalla sua stessa bocca. Mi ha mentito. Vedevo le lacrime nei suoi occhi. E sentivo un'ondata di rabbia che mi saliva dentro. Mi affiglia. Sangue del mio sangue. Mentiva a suo marito. Un uomo che non aveva fatto altro che trattarla come oro. Volevo esplodere.
prendere apugni qualcosa. Urlar. Ma non potevo. Non ancora. Fece un respiro profondo cercando di tenere a freno il mio temperamento. Va bene. Ascolta. Non perdiamo la testa. Scopriremo dove si trova e affronteremo la cosa con calma. Ed allora che mi ha colpito. Avete quell'app? Trova il mio iPhone o quello che dove potete rintracciare i telefoni degli altri? Mark alzò lo sguardo, sbattendo via le lacrime. Sì. Lo facciamo. I nostri telefoni sono collegati per cose del genere. Bene. Dissi, sentendo ora uno strano senso di determinazione. Turò assail. Vediamo dove? Armaggio per un attimo con il telefono. Con le dita che gli tremavano mentre navigava verso l'applicazione. Pochi secondi dopo. Eccolo lì. Un piccolo punto lampeggiante sullo schermo che mostrava la sua posizione. Il mio cuore batteva forte e, mentre lo fissavo, non è dove ha detto che sarebbe stata. Vero? Che sì. Conoscendo Gia la risposta. Mark si limitò a scuotere la testa. Con un'aria sempre più devastata ogni secondo che passava. Nomor. Non lo è. Mi alzai e presi le chiavi. Andiamo. Dissi. Scopriremo esattamente dove si trova e cosa diavolo stia succedendo. Mark non esitò. Era Gia in piedi. Si asciugava il viso e cercava di ricomporsi. Ci dirigemmo verso l'auto con la mente che correva mentre stringevo un po' troppo il volante. Il viaggio sembra a durare un'eternità. Anche se probabilmente si trattava solo di pochi minuti. Più ci avvicinavamo al luogo, più la mia rabbia riboliva sotto la superficie. Sentivo che cresceva. Il tradimento mi colpiva più forte a ogni chilometro. Mark era seduto sul sedile del passeggero e fissava l'applicazione con il volto pallido e inespressivo. Non diceva molto. Ma potevo dire che si reggeva a malapena in piedi. Glidi di qualche occhiata e ogni volta enam di la stessa cosa. Un uomo distrutto. Ma a prescindere da come si sarebbe svolta alla vicenda, stavamo per scoprire la verità. E avevo la sensazione che nessuno di noi due fosse pronto o per quello che stavamo per scoprire. Ci fermammo all'indirizzo. La tensione in macchina era così forte che si poteva tagliare con un coltello. Mark non aveva detto una parola per tutto il viaggio e potevo vedere il sudore freddo sulla sua fronte. Le noci bianche per avere impugnato il telefono. Sapevo che non sarebbe finita bene. Ma ormai non si poteva più tornare indietro. Dovevamo affrontare qualsiasi cosa ci aspettasse dietro o quelle mura. La casa non era descritta. Una normale casa di periferia, come quelle che si vedono ovunque. Ma in quel momento sembrava una fortezza che nascondeva la verità che stavamo per scoprire. Parcheggia l'auto e rimanemmo entrambi seduti per un secondo a fissare la porta di ingresso. Nessuno dei due si mosse. Era come se stessimo aspettando che qualcuno ci dicesse tutto un errore. Che avevamo sbagliato casa. Che niente di tutto questo era reale. Ma in fondo lo sapevamo. Andiamo. Mormorai. Rompendo il silenzio. Scendemmo. Ci avvicinammo alla porta di ingresso e bussamo. Niente. Bussamo di nuovo. Questa volta più forte.
Ancoran niente. Picai ipugni contro la porta. Sperando c'è qualcuno aprisse. In modo da farla finita. Ma la casa rimasa in silenzio. Dovremmo andar. Disi dopo un minuto. Forse stavo cercando di proteggere Mark da ciò che stava per accadere. O forse non volevo vederlo io stessa. Probabilmente non è qui. Poi abbiamo sentito. Angemira. Flebile. Ma inconfondibile. Proveniente dall'interno della casa. Il volto di Mark si trasformò in qualcosa che non avevo mai visto prima. Il suo atteggiamento calmo e tranquillo andò in frantumi in un istante. Prima ancora che potessi reagire. Si stava lanciando contro la porta. Cercando di sfondarla a calci. Il primo calcio non fece muovere la porta. E nemmeno il secondo. Ma Mark non si arrendeva. Aveva il volto arrosato e le vene del collo sporgenti. Stava perdendo la testa. Cercai di afferrarlo. Ma mi spinse via. Individua un sasso nella luola vicino al porticcio. Lo afferrò e senza pensarci 2 volte lo scaglio contro la finestra. Di ingresso. Il suono del vetro in frantumi riecheggia nel tranquillo quartiere. Ma nessuno dei 2 importava. Ormai eravamo oltre. Ci arrampicciamo attraverso la finestra rotta. Con Mark che per poco non si tagliava sul vetro nella sua frenesia. Appena fumo dentro. Capi che era troppo tardi. I gemiti si erano fermati. Ma sentivo dei passi al piano di sopra. Ci avevano sentito. Sapevano che eravamo qui. Mark salì le scale come una furia. Giù alla volta. E io lo seguì con il cuore che mi batteva nel petto. Quando raggiungemmo la porta della camera da letto. Era aperta solo di uno spiraglio. E dentro. Era lì. Mi affiglia. Mezza nuda. Che si affanava a infilarsi I vestiti. E accanto a lei. Uno stronzo che non avevo mai visto in vita mia. Con I pantaloni alle cavie. Che annaspava per vestirsi. Mi sono bloccato. Era come se qualcuno mi avesse tolto il fiato. Mi affiglia. La mia bambina. Che avevo cresciuto. Di cui mi ero fidata. Che se ne stava lì come se fosse stata colta e in flagrante. E lo era. Non dissimula. Non potevo. Ma Mark. Non era così tranquillo. Fottuto bastardo. Urlò. Lanciandosi verso l'uomo. Mark aveva foglia di sangue. Non gli importava di nient'altro. Avrebbe fatto appesi quel tizio e, onestamente, non potevo biasimarlo. Riuscì a malapena ad afferrare Mark prima che raggiungesse il ragazzo. Avvolgendogli le braccia intorno e trattenendolo. Si dimenava. Urlava. Le lacrime gli rigavano il viso. Se non l'avessi trattenuto. Chissà cosa avrebbe fatto? Diavolo. Una parte di me voleva lasciarlo andare. Solo per vedere quel ragazzo avere ciò che si meritava. Ma non potevo permettere che Mark si rovinasse la vita per questo. Nel case ho sentito le sirena. Prima ancora che riuscì si a capire cosa stesse succedendo. I poliziotti ruppero dalla porta di ingresso. Con le pistole spianate, gridandoci di metterci a terra.
Il mio cuore batteva forte mentre lasciavo andare Mark e alzavo le mani. Cercando dimostrare ai poliziotti che non eravamo una minaccia. A terra. Ora. Gridò uno degli ufficiali. Non avevamo scelta. Ci buttammo entrambi a terra con le mani dietro la testa. Ci ammanettarono e ci trascinarono fuori dalla casa. Fregandosene della situazione. Guarda indietro e enam di quello stronzo. Il tipo con cui era stata mia figlia che ci sorrideva mentre ci spingevano. Nel retro dell'auto della polizia. Deve aver chiamato la polizia non appena sentito rompere il finestrino. Il viaggio verso la stazione è stato confuso. Era troppo intorpidita per sentire qualcosa. Troppo arrabbiata per pensare lucidamente. Tutto ciò che riuscivo a vedere era l'immagine di mia figlia, in piedi. Mezza vestita, come se non avessi appena mandato all'aria le nostre fight. Mark era seduto accanto a me, in silenzio, e fissava fuori dal finestrino. Non piaggia più, sembrava morto dentro. Come se qualcosa si fosse rotto in lui e non potesse essere riparato. Quando arrivammo alla stazione di polizia, non ci trattennero a lungo. Si scoprì che mia figlia e quel ragazzo avevano garantito per noi. Dicendo ai poliziotti che si era trattato di un malinteso. Sì, giusto, un malinteso, ma non importa. Siamo stati rilasciati nel giro di poche ore. Nessuna accusa, nessuna data per il tribunale. Solo 2 uomini distrutti che uscivano da quella stazione, persi nei loro pensieri. Non abbiamo detto molto o mentre uscivamo. Camminavamo per strada, cercando di dare un senso a ciò che